Di Titano OM sbaglia anche Ticlopidina L'errore di Titano Degli Dei Numero 3, Titano Degli Dei, squalificato Talent B, sopra la lanza, Tam Tam Rocca, allargo Tabula Rasa Unguibirilli, Toffi ZS Numero 8, Ticlopidina, squalificato Sbaglia anche Tabula Rasa Talent B in vantaggio, dopo 200 metri caotici in 15,7 Numero 6, Urbine, squalificato Tiene il via libera e passa in vantaggio In terza posizione, Toffi ZS precede Tormenta RL In pratica questi gli unici esenti da errore 400 metri iniziali, ovviamente lenti in 32 e abbondante Un po' perché sono al debutto la maggior parte Un po' per tutto quello che è capitato in questi 600 metri di corsa 17 anche la piegata, 49 gli 800 Sposta Toffi ZS che punta in avanti quando si è al passaggio davanti alle tribune Tam Tam Rocca guida nei confronti a coppia composta ora da Talent B e Toffi ZS Quindi Tormenta RL più indietro, Tabula Rasa e Titano M dopo gli errori iniziali 1,4 il giro di corsa con Toffi ZS che insiste all'attacco di Tam Tam Rocca Quando si è al completamento del chilometro di 1,19,3 Replica accelerando la battistrada quando si è a metà dell'addirittura opposta Mantiene tre quarti di margine nei confronti dell'attaccante Le cui mosse sono seguite da Tormenta RL 29,6 Terza frazione Tam Tam Rocca in vantaggio nei confronti di Talent B e Toffi ZS Poi Tormenta RL a 200 metri al termine in vantaggio Tam Tam Rocca nei confronti di Talent B che cerca l'aggancio Abbozza Toffi ZS la retta arrivo con Tam Tam Rocca in vantaggio su Talent B Tam Tam Rocca che amplia il margine del tratto conclusivo Con disinvoltura Tam Tam Rocca che viene a vincere facile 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 Questa sua prima prova al secondo Talent B Al terzo Toffi ZS 2,4 un filo abbondante il totale Una corsa molto migliore della sgambatura per Tam Tam Rocca Roberto Vecchione, Tiberio Cecere I colori della Sante Eusepio nelle immagini il successo al minimo dei giri Ancora con margine evidente per la figlia di Tossout Che bagna con un successo la sua prima volta al secondo posto